Allora bene andate o no? Passiamo sopra il Fanti ma che l'ha buttatola bene Ma a destra ma dopo devi dargli forte se no a sinistra è più morbida Via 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 che partiamo da qua Ma hai lasciato lì un borlone adesso tira via Tiralo giù, tiralo giù sta roba, giù, giù, tieni il freno Tieni il freno Bravo, tira la via Stai lì? Come scendi? Da lì partivi e andavi su di là no? Che lavori del cazzo Eh, butta in mezzo anche a quelli Già l'avete riempita di foglie Ma porca trota Oh, tira, tira giù, tira giù, tira giù tutto Tira giù, sì Tira giù queste foglie Ah molto bella Oh, tigh! Oh, tigh? Wow, tigh, tigh, tigh Cia la via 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 yahsell Oh no, adesso puoi rica Grazie a tutti. Grazie a tutti.